In uno degli ultimi video con mio cugino ho detto che Visto che tu balli a 10.000 mi piace, Davide farà i balli di Fortnite Facciamo? Vabbè Vai, vai, vai Indovina un po' il video ti ha superati Perché devo ballare io? Devi gridare, perché sennò ti senti Perché devo ballare io? Sì, hai detto! Quindi oggi Davide farà i balli su Fortnite Ovviamente gli dirò io che balli fare E non è che adesso te li faccio facili, eh Via! E fai schifo! Sempre fai schifo No, fai schifo Quindi niente, prossimo video quanti like con te? Se non iniziamo non te li porto più qua Se non superiamo i like richiesti tu non vieni più sul canale Quanti like? 20.000 Ah, davvero, metto i video Cosa? 20.000 Te la facciamo, butto i partiti Che detto? Lascia il video, mi raccomando, 20.000 mi piace Buona visione Vai Allora si va con il primo ballo Il primo è Un attimo che ve lo dico subito Il primo è quello che lui dice che sa fare di più Quindi si chiama attesa Quello che fa No, non pensate male Quello che fa così Fallo, fallo vedere un attimo Giusto due secondi Giusto due secondi Ok, esattamente Quello Bravo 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 Ah, non ce la faccio più Bella, ma do Non ce la porto Prossimo ballo è giustizia arancione Vuoi dire, dai cazzi di banito Non è mica io li avevo inventati Io faccio il gioco Vabbè, comunque Questo qui Vai, Davide E basta Adesso andiamo su uno abbastanza difficile Quindi si inizia a salire di livello Lavoro sodo Vai Eh, non mi dà un pugno Che cazzo mi dà il pugno Bravo, bravo No Qui non è che sei andato benissimo Prossimo ballo Vai con il ritmo Che c'hai il ritmo? Vabbè Andiamo Bravo Bravo, bravo Complimenti Prossimo ballo Ballo elettrico Come sei te? Sei elettrico E basta Oh ma quanto lo fai Ma questo ballo Non finisce più Prossimo ballo Stile libero Oh basta Puppa, vai là No, vai con là Prossimo ballo Lasciati andare Bravo Ho il lama Vuoi farlo? Sì Allora ti faccio fare con il lama Questo qui Allora dai Ok Riesci a vedere? Sì Fallo con Fallo con questo Sì Io la lama No, no È con il lama pure Prossimo ballo Indica comunque Fa un po', hai fatto un po' schifo eh Però va bene Togli di me Togli di me il colto Togli di me Oh no Sto sudendo con una pepina di maiole Ehi Non disto me la lacce No E te faccio la battista bomba Te faccio io Sì No Ancora Ancora Basta Prossimo ballo Lucicchio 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 Vabbè questo comunque E come ultimo ballo Sei un perdente Tu sei un perdente Grazie Sei una pippa Sei una pippa Sei una pippa E finiscila Vuoi fare la passata? Vuoi fare la bocca? E facciamo Vivo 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 Basta Tolliti Mai più Tolliti Mai più Mai più Mai più Matteo Come si chiama? Matteo Ti metto a b Amici Io e Davide Vi salutiamo Mi raccomando 20 mila Mi piace Per un prossimo video con lui Vi ringrazio a tutti Vi ringrazio a tutti Vi ringrazio a tutti Bella Ciao Ciao Vi ringrazio a tutti